salmo 108 inno del mattino e preghiera nazionale saldo è il mio cuore o dio saldo è il mio cuore voglio cantare voglio inneggiare svegliati mio cuore svegliatevi arpa eccetera voglio svegliare l'aurora ti luderò fra i popoli signore a te canterò inni fra le nazioni grande fino ai cieli è il tuo amore e la tua fedeltà fino alle nubi innalzati sopra il cielo o dio su tutta la terra la tua gloria perché siano liberati i tuoi amici salvaci con la tua destra e rispondici dio ha parlato nel suo santuario esulto e divido sicem spartisco la valle di succot mio è galat mio emanasse e fraim è l'elmo del mio capo giuda lo scettro del mio comando moab è il catino per lavarmi su edom getterò i miei sandali sulla filistea canterò vittoria chi mi condurrà alla città fortificata chi potrà guidarmi fino al paese di edom se non tu o dio che ci hai respinti e più non esci o dio con le nostre schiere nell'oppressione vieni in nostro aiuto perché vana è la salvezza dell'uomo con dio noi faremo prodezze egli calpesterà i nostri nemici